siano giuste, cioè quanto più il cittadino tende ad identificarsi con l'istituzione che queste leggi promana, tanto più quindi quanto il cittadino si sente partecipe, parte integrante dello Stato, del Comune, della provincia, della regione, cioè di quell'organo che emana queste leggi, perché quanto più comincia per una qualsiasi ragione a ritenersi estraneo a queste istituzioni, tanto meno osserverà i comandi che da queste istituzioni promanano, e allora ci vorranno sanzioni più forti per abitudini. Questo è quello che per ragioni storiche è avvenuto nella gran parte del meridione d'Italia e soprattutto in Sicilia, perché proprio lì, per una vicenda storica o socio-economica che si chiama grosso modo questione meridionale, il cittadino del meridione si è sentito lontano, si è sentito estraneo allo Stato. Conseguentemente l'impulso istintivo di osservare le leggi non è stato mai sentito pesantemente. Ecco perché in queste regioni, soprattutto nelle più grosse regioni meridionali, quali la Campania, la Calabria e la Sicilia, si sono create queste situazioni generalizzate di disaffezione alla legge, di non osservanza della legge, che con varie articolazioni sia in Sicilia, sia in Calabria, sia in Campania hanno provocato il sorgere nella storia il fenomeno di queste grosse organizzazioni criminali. Perché? Perché ci sono dei bisogni del cittadino che sono il bisogno di giustizia, il bisogno di sicurezza, o il bisogno di sicurezza dal punto di vista civile sia dal punto di vista economico, che il cittadino chiede naturalmente che gli vengano assicurati queste esigenze, gli vengano assicurate da un'istituzione sovrapersonale qual è lo Stato, inteso in tutte le sue articolazioni, Stato, Comune, provincia, eccetera. Quando ritiene che non gli vengano assicurati, quando non si identifica, quando non ha la fiducia nelle pubbliche istituzioni, cerca naturalmente di trovare dei surrogati a queste esigenze che lui ricerca. Vi faccio qualche esempio probabilmente più facile da capire. Se il cittadino vuole reagire o vuole recuperare, vuole reagire a un danno subito, ad esempio uno scippo o una rapina, e ha la sensazione che le istituzioni non gli assicurino la risposta a questo danno che ha subito, se c'è un'organizzazione la quale sostanzialmente e apparentemente tende a presentarsi come un'organizzazione in grado di fargli recuperare questa regia furtiva o impedire che per le strade avvengano le rapine, si rivolge a questa organizzazione. Questa è una delle ragioni per le quali queste organizzazioni criminali riescono a trovare addirittura un grosso consenso nella popolazione, cioè quel consenso che invece dovrebbe essere rettamente indirizzato nei confronti delle istituzioni pubbliche e dello Stato. E se passiamo, questo mi sembra che sia un istituto che si occupi del commercio, dico, se passiamo più specificamente al campo che di più vi interessa, è chiaro che nella vita ordinaria e civile che si svolge nella vita economica di ogni cittadino, regolata nei nostri climi dal libero mercato, è chiaro che i vari contraenti, siano essi imprenditori, siano essi industriali, siano essi soggetti economici in genere, hanno bisogno naturalmente per le loro contrattazioni di una fiducia, di quella che io vorrei chiamare fiducia, cioè la fiducia di poter svolgere liberamente la contrattazione con il proprio contraente, il quale rispetterà i patti, mi pagherà quel determinato prezzo che io gli ho imposto, cioè che abbiamo concordato per la vendita e che mi dovrà dare, ammettiamo, fra 30 giorni, e se io ho un'industria ho bisogno che mi si assicuri intorno la fiducia, cioè che io possa
trattare con i miei operai a determinate condizioni senza che queste condizioni vengano rotte o non vengano rispettate una volta che i patti vengano firmati, eccetera. Quando questa è fiducia, chi la deve assicurare? La fiducia chiaramente la deve assicurare lo Stato, la deve assicurare sia assicurando le generali condizioni perché le contrattazioni private si possono svolgere in un clima di reciproca fiducia, sia intervenendo allorché da queste contrattazioni nascono delle controversie, allora intervenendo con l'amministrazione giudiziaria per risolvere queste controversie. Se il mio vicino non mi paga, se il mio concedente non mi paga, io devo essere in condizione di rivolgermi a un giudice che lo condanni a pagare e che mi assicuri la possibilità di eseguire, di riprendermi quello che io ho dato, di eseguire le esecuzioni immobiliari, i pignoramenti, così via dicendo. Quando queste cose non funzionano, cioè quando questo clima di reciproca fiducia non viene assicurato dallo Stato, non funzionano perché la società civile non è ben vigilata dalla presenza pesante dello Stato, pesante in questo senso, quando nel caso di controversie nascenti tra le parti lo Stato con un'amministrazione della giustizia che ha lo sfascio e che è inefficiente non assicura la possibilità di risolvere pacificamente queste libere contrattazioni, anche in questo caso, se esiste, se storicamente si è formata una organizzazione criminale in grado di assicurare qualcosa del genere, un surrogato di questa fiducia che lo Stato deve poter assicurare tra tutti i cittadini, ecco che queste organizzazioni traggono forza, perché un surrogato di questa fiducia le organizzazioni criminali di tipo mafiosa riescono ad assicurarlo nel momento in cui anche nel caso in cui il mio vicino non mi paga, perché hanno questa minaccia del se io mi rivolgo a loro, se i cittadini ci si rivolge a loro nelle popolazioni meridionali, si ha la possibilità di recuperare un debito che la giustizia non mi può far recuperare presto perché una causa civile dura 10 anni o 20 anni. O viceversa io posso rivolgermi a taluno al quale, pagando una tangente, pagando un pizzo, in realtà mi dà un servizio, mi protegge, nel senso che mi assicura che la mia fabbrica non sarà oggetto di attentati o non mi faranno ruberie o qualcosa del genere. Cioè la mafia nasce e si presenta come qualcosa che assicura questi servizi. Naturalmente questi servizi non li può assicurare a tutti, perché per dare ad uno deve togliere all'altro, mentre la fiducia che lo Stato dovrebbe dividerla imparzialmente a tutti i cittadini, la fiducia che distribuiscono l'organizzazione criminale è una fiducia a somma algebrica zero, perché per fare il vantaggio di uno le organizzazioni criminose debbano fare necessariamente lo svantaggio degli altri. La vera essenza della mafia è questa, e quando ancora, per scendere ancora più nel particolare, il cittadino ritiene talmente inaffidabile la pubblica amministrazione che non la ritiene sostanzialmente affidabile nel momento in cui distribuisce le commesse, gli appalti pubblici, eccetera, e cioè in quella distribuzione di ricchezza che purtroppo nel meridione è molto più ampia della produzione di ricchezza. Nel meridione soprattutto si distribuiscono risorse piuttosto che creare risorse. Però quando lo Stato non si presenta con una faccia pulita tale da assicurare la imparziale distribuzione di queste risorse, allora ecco che il veicolo in cui si inserisce l'organizzazione criminale, alla quale rivolgendosi si ha quantomeno la speranza di riuscire ad accaparrare quella commessa, quell'appalto pubblico, quella possibilità di lucrare sulla distribuzione di ricerche pubbliche. Ed ecco perché queste organizzazioni criminali hanno sempre cercato di inserirsi nel mondo del potere politico, nel potere burocratico, per avere proprio le leve per inserirsi in queste fasi di distribuzione della ricchezza. Quindi è errato quando si pensa che la mafia sia soltanto un supporto, una conseguenza del mancato benessere economico, tant'è che da taluni sono sostenuti tipi di intervento
dicendo quali, più soldi diamo, più possibilità di lavoro diamo, più risorse dispensiamo, allora in questo modo sparirà la mafia. E no, perché in realtà lo Stato